Questo mondo non ti appartiene, le sussurrò una voce all'orecchio, canta, riconove il suo profumo, ma io appartengo al mondo. I confini fra le persone si sfracellano, solo il ponte è il confine. Il mondo è avanti o la gioca a mano, il mondo è avanti o la gioca a mano.